buonasera ecco luca ma diciamo eccoci poi capiremo capirete questa sera abbiamo qualcosa che può essere assimilato a un inno o anche una preghiera è perché le parole sono chiare comunque rimane se vogliamo una preghiera laica non è quello il punto contro contro l'indifferenza quindi vengono elencate tutta una serie di cose di situazioni che che non vogliamo ci lasciano indifferenti ecco perché non dobbiamo non possiamo rimanere differenti a tante cose già lo siamo ecco fin su troppe figuriamoci su su delle cose veramente importanti qui stiamo parlando di un autore che si chiama Leon Chieco e questa canzone è stata fatta conoscere al mondo ecco dalla negra dalla tucumana stiamo parlando di quella grandissima donna e artista che è stata Mercedes Sosa ecco questa serie di saluto va a tutti noi nessuno di noi nessuna di noi deve essere indifferente e in modo particolare visto che la negra appunto era argentina al nostro amico e compari francesco pulitano che ci ha segnato tante cose su quel paese su quel continente insomma ecco sull'america latina bene allora partiamo con questa canzone spettacolare straordinaria solo lepido adios solo lepido adios che il dolore non mi sia indifferente che il dolore non mi sia indifferente che la re seca solo lepido adios che il dolore non mi sia indifferente che la bofete non la La mejilla, después que una garra me arañó, es la suerte. Solo le pido a Dios, que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte, toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte, toda la pobre inocencia de la gente. Solo le pido a Dios, que la engaño no me sea indiferente. Si alrededor puede más que unos cuantos, que esos cuantos no lo olviden fácilmente. Solo le pido a Dios, que el futuro no me sea indiferente. Desaustiado está el que tiene que marchar, a vivir una cultura diferente. Solo le pido a Dios, que la guerra no me sea indiferente. Es un monstruo grande y pisa fuerte, toda la pobre inocencia de la gente. Es un monstruo grande y pisa fuerte, toda la pobre inocencia de la gente. Grazie a tutti e a tutti e grazie a Paola Ciccioli, che dal fondo della sala era qua. Grazie, buona serata.